Sì, stai lì, stai lì, quattro, basta vai in barriera, il tre, quattro, quattro vuoi? Sì, fischia lei, Alice è la quattro eh, le altre levatevi dalla traiettoria, dite ascoltami, così, foro un passettino, stop, attaccate e non vi muovete, levami il tre di sciacchi, aspetta, Alice, aspetta, Alice, tranquilla non copritemela mai,